You come here, ass fuck. Can your mind stand the shocking truth? Thrills, chills in MTV Trip. Vorrei sapere perché andiamo a Isernia. Cioè basta che tu me lo dici. Perché... Dai, devo fare un favore a un amico, dai. Andiamo a Isernia, pigliamo una cosa, Torniamo, promesso. 20 minuti e domani torniamo. O domani o 20 minuti. Vabbè, scusami, una volta che siamo in Isernia passiamo la serata lì. Ale! Se sapesse dove stiamo andando forse tornerebbe indietro. Forse non sono sicuro neppure io di dove ci porterà tutto questo. So soltanto che devo andare in su, prendere una cosa e portarla a un amico. E poi chissà cosa succederà. C'è un motore solo che ci spinge a fare tutti questi chilometri. Il motore del 2000. E questo motore si chiama... Io ci sarò con tutto il mio entusiasmo, con tutta la voglia che c'è in me. Cancro. Sesso e lavoro vanno di pari passo. Fare la troia spesso ha i suoi vantaggi. Leone, un toro vi farà impazzire. Contenti voi? Mimmo Amarelli che guida. Mimmo Amarelli che guida veloce. Mimmo Amarelli che guida lento. Mimmo Amarelli che guida stanco. Mimmo Amarelli che non guida. Mimmo Amarelli che guida per andare a figa. Cos'è? C'ha gli spasmi dalla gioia. Pensavo. E questo già di per sé è un avvenimento. È bello. È bello sì. Quello che ti dico, secondo me, a parte che mi aspettavo tutta un'altra cosa. Questo ormai. Mazza benissimo. Certo, capo. Mi scusi se l'avevo tenuto basso il finestrino, capo. Vorrei morire soffocato per lei, capo. E infatti dovresti abbassarlo ancora un po' perché c'è caldo. Adesso lo abbasso, capo. Non ce la faccio, capo. E allora... Capo, mi aiuti, capo. Che cosa, sei seduto? Sono un povero nano. Questo sì, però proprio per questo... Sono un nano di Fantasilandia. Sì, ho capito, però non per questo... Puoi risolvere tutti i tuoi problemi, vieni a Fantasilandia, ci siamo io e il capo. Non toccarli, quindi. Certo, capo. Just to know that you are near. Eccoci qua, a Isernia. Siamo a Isernia, la capitale del Molise. Allegra Isernia, Molto bella. Ah, dai, è Isernia, non è mica Copacabana. Vabbè, molto bella. Ferma qua. Perché? No, lì, davanti, Perché? fermo, costa qua. Ma perché? Costa qua, costa qua. Beh, te, t'accosto. Costa qua. Adesso aspetta. Aspetta chi? Spengo?
cos'è? Che cos'è? Un contrabbasso. Imbecille, ho capito. Che cosa sei? Cosa c'è? Non ti preoccupare, ti spiego tutto. Dai. Save me from the ranks of the freaks. Chi era quel tipo? Cosa c'è dentro quella custodia? Tutte domande che rimangono lì a guardarmi. Ed io che non so rispondere. E Luca che sembra non volermi aiutare. O non poterlo fare. Pronto? Ciao Luisa, sono Luca! Ah, ciao! Pian pianino veniamo su col carro da morto, però non si può andare tanto forte perché... Ma per legge lo puoi portare? Sì che lo posso portare il carro da morto. Cioè, per scherzo puoi girare col carro da morto? Ma per scherzo, è una macchina, eh? E sì che là! Non è che devi girare solo quando c'è il morto, puoi girare anche senza. Chissà quanta gente si fa il segno da croce, quanti passi. Non solo si fanno che il segno della croce. Non solo si fanno il segno della croce. Se tu caghi anche? Sì, Io non lo farei, comunque... She wasn't smitten on the first by a curious fella. She said, I love the way you talk. And with a frown she announced it. I love the way that you pronounced it. Senti Cizia, Dimmi. ma tu dove facci sta raga? Prima facci la figura che qua sono una visione qua. Mi dice tutto su TV poi. Che ma fa? Che ma fa qua? Senti Cizia! Ma perché ci stanno i palloni? Oh, qualche... quello è chi di Alessandro! Alessandro, che cavolo è Alessandro? Alessandro è quello basso! Quello basso di Alessandro! Vai sistemare sta luce che devo partire! Cazzo! Isernia è una cittadina ridente, solo che ad abitarci si perde il cervello per la strada. Well, he looked like one of those who would take off his clothes like he would peel a tangerine. Ciao Paolo e Luca, siete stati molto fortunati ad avermi trovato, altrimenti sicuramente per questa grande metropoli vi perdevate di sicuro. Innanzitutto è stranissimo che vi siate trovati qui, all'improvviso, non so secondo quale legge fisica siete arrivati. Comunque qui è Isernia, luoghi di ritrovo ce ne sono pochi. E adesso stiamo attraversando uno dei due corsi principali, il corso di sorgimento dedicato alla nostra memoria storica risorgimentale. C'è chi parla poco ma ad alta voce. Chi parla piano ma decisamente troppo. Ci hai fracassato le palle. Quando qualcuno nasce per combinare dei guai, prima o poi li combina tutti quanti. Ma stavolta mi sembra tutto più grande, non posso dirlo a nessuno. Devo sperare soltanto che questa chitarra, se può, ci dia una mano. Eccola lì. Come volevasi dimostrare. Qua ci sono i cicci. Che sono i cicci? I carabinieri. Buonasera. Fatemi scendere, va. MTV Trip.